Siamo presso la Polisportiva Bacchereto, proprio nella frazione di Bacchereto, per quello che è stato ovviamente ed è l'assemblea e il pranzo sociale del gruppo Scorta Tecnica affidato ai motociclisti pistoiesi, una società che è nata negli anni 80 e che ovviamente ha avuto per tanti anni il suo patrono Bianchi, che ha creato e ha fondato questo gruppo per ovviamente il servizio durante le corse, durante ovviamente curando quello che, come potete vedere dietro alle mie spalle, il servizio della sicurezza durante le gare. Un 2025 che ha scosso particolarmente questo gruppo, sempre presieduto da Stefano Curradi, con la scomparsa di Piero Pratesi durante un servizio all'inizio maggio. Piero, sempre con il sorriso, ci lasciava mentre stava adempiendo al suo dovere, ovvero cercando di dare sicurezza a quei ragazzi. Oggi si è rinnovato anche per quello che riguarda, c'è stata ovviamente l'assemblea per quello che riguarda questo gruppo storico, perché si parla di un gruppo tra i più storici del ciclismo di scorta tecnica, tanti premiati quest'oggi, a iniziare dall'ex presidente del comitato provinciale pistoiese Luciano Talini, oltre 22 anni di presidenza, Mario Pieri, poi Alessandro Becherucci, tutti e due del comitato provinciale pistoiese, Francesco Zingoni, direttore di corsa internazionale e membro anche della commissione nazionale direttore di corsa, Cinzia Simonelli, a cui vanno anche i nostri auguri perché ieri è stato il suo compleanno. Cinzia, gli facciamo i suoi auguri, non è presente ma gli facciamo gli auguri. Gabriele Varignani, presidente della Larcianese, insieme ovviamente poi alla ditta Sigma con Donatello Spagnuolo, poi Paolo Tancredi e Franco Delle Vedove della Delta Service, Alessandro Lazzerini che è l'ex presidente della suddetta società, gruppo motociclisti pistoiesi, Urbano Borgioli, anche lui membro di questa società, Cristian Guglielmi, a cui è andato il premio d'edizione, mentre gli altri due premio alla carriera, e poi il premio Ignazio Bianchi per Roberta e Valentina Pratesi, per quello che riguarda ovviamente la figlia e la moglie di Piero Pratesi. E poi, come abbiamo detto, rinnoviamo ancora gli auguri a Cinzia Simonelli per il suo compleanno, che è stato ieri, non è presente ma glieli facciamo. Quindi noi vi lasciamo per quelle che sono state le interviste che abbiamo realizzato poco prima del pranzo sociale del gruppo Scorta Tecnica Motociclisti Pistoiesi, perché loro sono gli angeli custodi durante le corse che vediamo. Paolo Tancredi, Franco Delle Vedove, titolari della Delta Service. Parto ovviamente da Paolo per quello che riguarda, vorrei per chi è a casa anche spiegare, no? Questa, perché poi spiegheremo anche della partnership insieme al gruppo Motociclisti Pistoiesi, però di che cosa si occupa esattamente Delta Service? Delta Service è una società che è nata nel 2023 che si occupa di diciamo, gestire, organizzare il servizio di sicurezza alle corse ciclistiche in generale sul territorio nazionale. Noi siamo una società che prende incarichi direttamente dagli organizzatori. Tra i nostri organizzatori, diciamo, il principale è RCS Sport, con tutti quelli che sono i servizi alle corse professionisti che vengono svolti in Italia per tutto l'arco dell'anno. Partecipiamo anche ad eventi esteri, sempre tramite RCS abbiamo dei rapporti con gli Emirati Arabi Uniti, tra cui partiremo proprio a breve, fra qualche settimana, per l'inizio stagione. E quindi la società cosa fa? In pratica prende questi incarichi e poi li attribuisce attraverso servizi di collaborazione che abbiamo con società sportive dilettantistiche ASD e SSD, le quali società hanno in organico le persone che a noi servono per esercitare questa attività. Parliamo di scorte tecniche, parliamo di motostaffette, cioè parliamo di quel tipo di attività professionale che serve, durante la corsa, che è necessaria avere un'abilitazione particolare, e quindi ci rivolgiamo a loro. Abbiamo iniziato un rapporto ormai, diciamo, consolidato da qualche tempo, però ufficializzato e confermato da poche settimane a questa parte, con il gruppo dei musicisti pistoiesi, i quali daranno nei prossimi anni un aiuto, e quindi saranno interpellati da noi per poter avere il servizio che ci serve, quindi quello che necessita. Loro fanno già parte anche un po' della struttura RCS, perché collaborano con loro da un po' di anni con la canona pubblicitaria, e quindi adesso utilizzeremo, scusate, il loro aiuto anche per altri servizi.
Ecco Franco, passo a lei. Un po' abbiamo capito esattamente che cos'è Delta Service, questa collaborazione con i motociclisti pistoiesi, da cui ovviamente è stato spiegato da diverso tempo, magari vi conoscevate perché era tutto il gruppo di RCS, però possiamo dire che voi un po' d'aiuto proprio a quelli che sono i servizi del ciclismo, proprio come diceva prima, anche però lo date, no? Su tutto quello che è. Qui si parla di scorte tecniche, ma c'è anche molto tutto quello che c'è dietro. Sì, diciamo che c'è tutta una fase, si può dire logistica, soprattutto già dal mattino, prima della corsa, anche dopo se dobbiamo dirla, però prima della corsa ci occupiamo anche di disporre tutto quello che è la famosa carovana, cioè tutti i mezzi di direzione, le ambulanze, tutto quello che serve comunque per poter fare una corsa in modo corretto e sicuro soprattutto. Daniele Grazzi del gruppo Aurora, società organizzatrice della Firenze Viareggio. Nell'ultimo anno, 2025, c'è stata questa collaborazione con i motociclisti pistoiesi, tanti mesi di lavoro, però possiamo dire portate veramente a casa. Sì, un saluto a tutti e un buon anno a tutti. E sì, è vero, è stata una gran bella collaborazione per il 2025 con il gruppo motociclisti pistoiesi e che posso dire, un grazie infinito a tutti loro perché senza di loro non avremmo avuto la Firenze Viareggio l'anno scorso e senza di loro non avremmo potuto iniziare a lavorare anche per la 79esima edizione della Firenze Viareggio per il 2026. Quindi ecco, possiamo dire che anche per il 2026 sarà riproposto lo stesso gruppo di lavoro, quindi con i motociclisti pistoiesi che formalmente si incaricheranno dell'organizzazione e poi con il gruppo Aurora a supporto per tutto ciò che riguarda più l'aspetto commerciale e sponsor della manifestazione. Quindi tutto confermato anche per il 2026, ovviamente sempre per la categoria Elite Under 23, anche se in prospettiva per l'80esima edizione del 2027 vorremmo appunto regalare qualche sorpresa a tutti gli appassionati, anche ai ragazzi e agli atleti, con qualche novità. Ecco, parlando proprio del gruppo Aurora, invece è cambiato il presidente, sappiamo la scomparsa dello storico presidente Ristori, però un percorso fatto anche di ricordi, perché il nuovo presidente ha tracciato proprio la memoria dello sport e del ciclismo. Sì, il presidente Massimo Sandrelli appunto ringrazia per questo invito proposto all'Aurora che rappresento qui oggi io, ai motociclisti pistoiesi per questo pranzo sociale di inizio 2026. Lui purtroppo non è qui perché ha due grandi amori, lo sport fiorentino e il Kenya, quindi passa gran parte dell'anno in Kenya e in questo periodo è in Kenya, quindi saluta comunque tutto il gruppo dei motociclisti pistoiesi e sì, quindi lui sarà sempre alla guida del gruppo Aurora che quest'anno festeggerà gli 80 anni di vita, quindi il 5 giugno in Piazza Tasso ci sarà una bella festa dove ovviamente sarà invitato tutto il gruppo dei motociclisti pistoiesi per passare una bella serata insieme. Poi l'anno prossimo festeggeremo anche sicuramente le 80 edizioni della Firenze Viareggio. Francesco Zingoni, direttore di corsa e membro della commissione nazionale direttore di corsa, qui con i motociclisti pistoiesi sappiamo, no, quanto voi lavorate con i gruppi di scorta tecnica, loro sono uno dei più storici, hai collaborato a quella che è stata il 15 di agosto alla Firenze Viareggio, quanto è importante questa collaborazione tra voi e il dialogo con le scorte tecniche? Le scorte tecniche sono gli angeli custodi dei corridori e per noi direttori di corsa sono chiaramente fondamentali. Fortunatamente in Toscana abbiamo la fortuna appunto di avere dei gruppi di scorte altamente professionali, i motociclisti pistoiesi per la loro storia e quindi insomma per tutto quello che hanno fatto, fanno e faranno per il ciclismo sono assolutamente all'avanguardia nel loro settore e danno quella fiducia che è fondamentale per un direttore di corsa quando diciamo, si dà il via ad una gara ciclistica. Parlando invece del ruolo di direttore di corsa, per chi non lo sapesse, non è il giorno stesso della gara dove voi lavorate e basta, ma sono anche i giorni prima che andate, si va a vedere il percorso, si cerca di curare la sicurezza in ogni minimo dettaglio in pratica. Sì, certo, il ruolo del direttore di corsa
diciamo, inizia da quando l'organizzatore pensa di voler appunto mettere su una gara ciclistica, quindi proprio a livello embrionale, e finisce quando la sera del giorno della corsa diciamo, si viene via da dove appunto si è svolta la manifestazione. È impossibile oggi come oggi pensare, come succedeva insomma magari qualche anno fa, di presentarsi solo e esclusivamente il giorno della corsa per svolgere il ruolo di direttore. Non è assolutamente più fattibile una cosa del genere, perché ci sono tanti e tali aspetti di una tale importanza e responsabilità che le corse vanno seguite dall'inizio, da quando nascono, da quando nasce l'idea di organizzare, fino alla fine, alla conclusione della manifestazione. Luciano Tallini, per oltre 22 anni sei stato presidente del comitato provinciale di Pistoia. Al gruppo motociclisti pistoiesi probabilmente ti legano tantissimi ricordi, da Ignazio Bianchi, che è stato uno dei fondatori, Romano Giannoni, con cui sei stato giudice. Qual è un ricordo che ti lega a questo gruppo storico? I ricordi sia con Romano, per quanto riguarda i giudici di gara, si è fatto il corso insieme nel lontano 62, sicché Romano siamo stati sempre amici. Con Bianchi è stato un mito per la provincia di Pistoia, perché è stato uno di quelli dei primi che ha capito che ci voleva la sicurezza nelle strade, e formò questo gruppo insieme a Giannoni. Io Bianchi mi ricordo solo una volta, quando si smise di fare nel piccolo giro della Toscana il mandriale, il famoso mandriale da Santa Maria Monte si veniva su a Galleno, passava, allora c'erano le donnine lì, e faceva: "Oh, non ci passi più di lì", si rinvigeva tutto il gruppo, dice, erano tutti contenti e euridori. Ecco, insomma, è sempre stato un grande il Bianchi, e a ricordarlo in queste occasioni è bello, e mi rimane, ecco, molto, molto bene di ricordarlo, perché è stato veramente una persona onesta, e una persona che ha saputo, nel ciclismo gli ha voluto bene, perché ha formato questo gruppo che ancora oggi è grande, è uno dei migliori gruppi che c'è in Toscana perlomeno. Io che devo dire, sia Romano, che è stato fondatore come il Bianchi, dico solo una cosa a questi ragazzi, questo gruppo: continuate, perché il ciclismo ha bisogno di voi, e il gruppo pistoiese è uno dei più attivi in Toscana. Io li ringrazio di tutto cuore e gli do un grande in bocca al lupo anche per il prossimo anno. Valentina Pratesi, oltre a essere nel comitato provinciale di Pistoia della Federciclismo, anche membro attiva di questo gruppo della scorta tecnica motociclisti pistoiesi. Sappiamo ovviamente che è stato un 2025 abbastanza difficile, la scomparsa di Papà Piero, ma soprattutto una cosa che probabilmente abbiamo visto: la vostra forza e la forza del ciclismo a stringersi attorno a quel ricordo. Allora sì, non è stato facile riprendere il servizio subito dopo la morte del babbo, ma è quello che avrebbe voluto, perché è stato lui a portarci nei motociclisti, è stato lui a invogliarci a fare servizi a terra, e quindi ci è sembrato doveroso e rispettoso continuare quella che era la parte della sua passione, anche se, come ripeto, non è stato facile, e anche continuare nell'anno nuovo non è stata una scelta facilissima da prendere. Sappiamo soprattutto il grande impegno e la grande voce che avete cercato di mettere, come dire, che non sia stato inutile quello che è successo a Piero, ovvero cercare di sensibilizzare proprio la sicurezza durante le corse. Sì, quello che speriamo io e tutta la mia famiglia è che appunto il sacrificio del babbo non sia stato vano, e serve a sensibilizzare non solo chi è nel mondo del ciclismo, ma soprattutto chi è all'esterno e che guida sulle strade, a capire che il ciclismo è uno sport come tutti gli altri, che merita rispetto chi fa servizio, i ciclisti che corrono, e soprattutto merita che ci sia più sicurezza anche quando uno corre. Alessandro Beccherucci, presidente del comitato provinciale di Pistoia, qui per il pranzo sociale del gruppo scorta tecnica motociclisti pistoiesi. Possiamo dire un legame che va oltre ovviamente al tuo ruolo, perché quando nacque il gruppo era rinominato OCIP, motociclisti pistoiesi, e quindi possiamo dire sono tanti ricordi che ti legano a questo gruppo.
direi prima di tutto buongiorno a tutti. Direi che non è soltanto il ricordo, è il ricordare persone che non ci sono più e che facevano parte di questo gruppo, il grande Ignazio Bianchi, Sauro Coppini. Eravamo un bel gruppo, siamo partiti negli anni '80 con quest'idea di creare l'OCIP e successivamente dare un servizio tecnico, e sono nati loro, sono nati questi motociclisti e si chiamavano OCIP. Poi, siccome l'evoluzione, diciamo, della società giustamente ha diviso l'OCIP, che era organizzazione, dai motociclisti, che erano scorte tecniche. Quindi c'è sempre stato però un connubio di molta unione fra noi, se no io non mi sentirei così emozionato ricordando chi non c'è più. È un grande gruppo, sta crescendo sempre più, dà delle sicurezze. Io come presidente provinciale sono estremamente orgoglioso che questa società dia delle soluzioni e delle possibilità di sicurezza in questo modo. D'altra parte sono estremamente contento perché se loro sono qui è anche per merito mio e del signor Romano Giannoni. Tante persone sono passate in questi anni, tanti anni, tanta voglia di andare avanti e tanta voglia di crescere, e loro stanno crescendo. Stanno crescendo e danno una certezza e una sicurezza che è impossibile da trovare, ancorché ci siano anche altre società che fanno questa attività di scorte tecniche, ma loro per me sono i primi in assoluto. Ecco, parlando proprio del tema sicurezza, il 2025 ha segnato i motociclisti pistoiesi anche per una grave perdita purtroppo. Ti chiedo cosa si può fare ancora in più per dare sicurezza anche a loro, che sono gli angeli custodi di questi ragazzi in gara? Allora, scusate, perché anche qui c'è una persona che non c'è più e che era un carissimo amico, Piero. Lo ricordiamo e lo vogliamo ricordare sempre, sia come comitato provinciale che come comitato regionale. Anzi, devo ringraziarlo, comitato regionale, per aver fatto quella premiazione ieri. Cosa si può fare per migliorare? Tante cose e poche cose, mi spiego meglio. Qui dovrebbe intervenire la federazione in modo radicale, non soltanto sulle scorte tecniche, ma su direttori di corsa, direttori di organizzazione. C'è questo buco nero, io lo chiamo buco nero, perché la responsabilità è tutto quello che corrono loro come rischi, dovrebbe essere tutelato certamente dalla federazione, ma non soltanto dalla federazione. Ci dovrebbe essere qualcosa o qualcuno che diano la possibilità a queste persone di fare il loro servizio tranquillamente, senza paura di rischiare la vita. Questo comporterebbe anche il fatto di una grossa, come posso dire, mezzo di conoscenza da parte degli utenti della strada su cosa è una gara, perché questi signori vestiti in un certo modo sono lì a tutelare non soltanto tutti i corridori, ma tutto quello che è intorno a una gara. Dovrebbero essere vicini a queste persone. Cercano di fare alcune cose, però credo sia un po' improbabile che riescano a trovare una soluzione, e questo inficia anche molte altre cose che stanno nascendo, le società che non se la sentono di prendersi la responsabilità, perché come sapete benissimo quando occorre o succede un incidente in prima persona sono responsabili il presidente della società e il direttore dell'organizzazione. Quindi tante società hanno paura a organizzare gare, hanno paura di rimetterci quello che magari hanno costruito con una vita. Mi sto riferendo a Gambacciani e a Ristori con la Firenze Viareggio e con Michele Antonelli, che ho vissuto purtroppo in prima persona. Dico purtroppo perché l'incidente è avvenuto a una Firenze Viareggio, l'ultima fra l'altro che abbiamo fatto io e Sauro, poi Sauro ci ha lasciato, e in quell'occasione è stato tremendo. L'incidente è ancora più brutto quello che è occorso dopo. Fortunatamente la federazione ha un po' tappato qualche buco, non riconoscendo la responsabilità del direttore dell'organizzazione. Però Gambacciani, che è una persona che ammiro, è un grandissimo amico, sta rischiando davvero in prima persona. Lui in un modo e i motociclisti che sono sulla strada in tutto un altro. Non so sinceramente, io non ho la bacchetta magica da poter cercare di capire cosa può fare la federazione. Sicuramente dovrebbe tutelarli. Più di questo io purtroppo non ho
non ho la bacchetta magica. Li devo soltanto ringraziare perché continuare vuol dire avere coraggio, vuol dire sapere quello che stanno dando alle società pur più rischiando in prima persona. Ho visto oggi c'è la Valentina e la figliola di Piero e la moglie. Noi continueremo finché possiamo a ricordare sempre Piero, ma non soltanto Piero, a ricordare tutti i rischi che hanno questi ragazzi, questa gente che ha voglia di dare agli altri senza poi chiedere un granché, perché sì, ovviamente sono costi, ma la sicurezza e la tutela delle gare è la cosa più importante. Andrea Degli Aiuti, consigliere del Comitato Regionale Toscano, qui per il pranzo sociale del gruppo Scorta Tecnica Motociclisti Pistoiesi, uno dei gruppi storici che si occupa della sicurezza, gli angeli custodi dei ragazzi in corsa. Sì, sono veramente gli angeli custodi, fanno un lavoro che è un esempio. Purtroppo con motociclisti abbiamo anche un brutto ricordo, abbiamo il ricordo di Piero, un grande amico del ciclismo che ieri durante la festa l'abbiamo anche ricordato con un premio che vorremmo mantenere negli anni, il premio sicurezza in ricordo di Piero Patresi. C'è solo da dirgli grazie, è un lavoro esemplare che loro fanno, sia noi ma anche tutti i ragazzi possono solo dirgli grazie. Ecco, che cosa si può fare veramente perché diciamo, la morte di Piero non rimanga solo un atto, ma che si possa lavorare proprio da lì a far capire anche chi guida? Magari voi avete cercato, già prima era stato provato con qualche video promozionale, a far capire agli automobilisti di fermarsi. Sì, qualche anno fa era stato fatto quel video, abbiamo provato a girarlo anche sui canali, sulle reti nazionali, ma non c'è tanti spazi. Bisognerebbe entrare nelle scuole guide, che sarebbe un passo importante entrare nelle scuole guide. Daniele Anderlini del gruppo Motociclisti Pistoiesi, ormai da qualche anno una figura sempre presente anche durante le corse per quello che riguarda quello che è il pre-gara, ovvero tutta la segreteria e tutto il resto, un impegno e un servizio in più che date alle società. Sì, quest'anno abbiamo anche avuto occasione di essere organizzatori di varie gare e quindi di implementare di più i servizi, appunto anche sulla segreteria e anche un impegno maggiore per quanto riguarda anche l'organizzazione appunto delle gare. Diverse gare che avete organizzato, perché c'è state le gare in cui avete affiancato le società organizzatrici, ma c'è stata anche la giornata del ciclodromo Alfredo Martini dove siete stati impegnati proprio in prima persona. Sì, esatto, è sempre una bella occasione per essere presenti, ci impegna molto, ma lo facciamo sempre con molto piacere e ci rende orgogliosi. Ecco. Corrado Mori del gruppo Scorta Tecnica Motociclisti Pistoiesi, un 2026 appena iniziato, però possiamo dire che è stato un 2025 stupendo per quello che riguarda, perché siete state vicinissime alle società organizzatrici nel vero senso della parola, perché avete aiutato anche nell'organizzazione, curando il lato ovviamente che vi compete, ovvero quello della sicurezza, diverse formazioni che erano in difficoltà nell'organizzarlo. Assolutamente sì, questo del resto lo abbiamo sempre fatto in tutta la nostra storia. Nel 2025 siamo però diventati proprio organizzatori a tutti gli effetti, con quello che è successo e con quindi la difficoltà da parte di taluni gruppi sportivi a prendersi certe responsabilità, siamo passati a un livello superiore, un livello che ci ha consentito di dimostrare le nostre capacità non soltanto nell'ambito della sicurezza, ma nell'ambito di tutti i vari livelli di difficoltà che ha un'organizzazione sportiva. Ecco, poco fa abbiamo sentito anche ovviamente una nuova partnership con Delta Service, probabilmente già una conoscenza da diversi anni, perché con RCS sappiamo il vostro legame al Giro d'Italia, però una crescita ancora di più con questa partnership. Noi sono più di 10 anni che collaboriamo con Delta Bike, che quest'anno ha fatto a sua volta
passaggio molto importante nei confronti dell'organizzatore RCS e in questo suo passaggio ha pensato di coinvolgere anche noi e un altro gruppo sportivo del Piemonte come suoi collaboratori su tutto il territorio nazionale. È una cosa che non può che darci grande soddisfazione, grande lustro, a dimostrazione del lavoro che anche nei numeri è cresciuto negli ultimi anni, quindi siamo assolutamente felicissimi di questo nuovo ulteriore rapporto implementato e dei risultati che abbiamo avuto fino ad ora. Luigi Pacini del gruppo Scorta Tecnica Motociclisti Pistoiesi, siamo qui ovviamente, appena iniziato l'anno 2026, te sei uno dei più esperti del gruppo, è stato un 2025 incredibile, tantissime le manifestazioni a cui avete partecipato ma soprattutto i servizi che avete dato perché avete incrementato con la collaborazione con quelli che organizzavano, ovvero organizzando corse insieme a loro. Sì, il 2025 è stato pieno di soddisfazioni, sinceramente non credevamo neppure noi quello che poteva essere l'annata. Ci apprestiamo a iniziare questo 2026 con tante novità, a iniziare dalla collaborazione con Delta Service di Bergamo e quindi pensiamo di andare ben oltre le aspettative e di cercare di fare del nostro meglio per portare avanti la stagione. Si parla sempre della sicurezza che voi date ai ragazzi, però in quest'ultimo anno si è parlato molto anche della sicurezza verso voi, far capire anche l'importanza della scorta tecnica agli automobilisti. Eh sì, questa è una nota dolente di questo mondo che purtroppo noi cerchiamo di portare la sicurezza per quanto riguarda i ragazzi, però dobbiamo pensare anche alla nostra sicurezza. Vediamo che abbiamo perso il nostro amico Piero Pratesi, che è una nota molto dolente, però le istituzioni dovrebbero darci una mano in questo, a iniziare dalle scuole guide, programmi televisivi, anzi ringrazio voi che ci portate avanti questo lavoro. E vediamo un po' se riusciamo a cambiare qualcosa, se durante l'anno possiamo trovare delle soluzioni. Siamo con il presidente del gruppo Scorta Tecnica Motociclisti Pistoiesi, Stefano Curradi, un 2025 che vi ha regalato tante soddisfazioni, soprattutto ovviamente anche tante gare a cui siete stati presenti, il 15 agosto soprattutto la partnership con il gruppo Aurora. Si riparte con questo 2026 sempre con il tema, come vediamo dietro, la sicurezza proprio sulle strade del ciclismo. Assolutamente sì, il 2025 è stata un'annata straordinaria. Devo dire ulteriore crescita dei nostri servizi, sia come numero, sia come prestigio, perché come giustamente hai detto te, acquisire gare come la Firenze-Viareggio, gara storica, che tra l'altro noi avevamo nei nostri programmi scortato per tanti anni, poi avevamo perso quella gara, l'occasione ce l'ha data l'Aurora affidandoci l'organizzazione. Quindi abbiamo organizzato la gara, diciamo, insieme a loro ovviamente, noi non siamo in grado, e abbiamo ripreso tutta la parte tecnica, quindi tutta la parte sicurezza che è il nostro lavoro, e siamo stati veramente onorati di fare questa corsa, perché è una corsa che fa parte della storia del ciclismo. E la stagione poi è proseguita, è stata molto impegnativa per alcuni concentramenti di gare. È capitato delle date in cui avevamo delle nostre gare che facevamo da sempre, si sono concentrate, e quindi per noi nello stesso giorno fare 2, 3, addirittura 4 gare è diventata una cosa molto impegnativa. Abbiamo dovuto chiedere collaborazione ad altri gruppi in Toscana e non solo in Toscana, addirittura siamo dovuti andare anche fuori dalla regione, perché mettere in campo 70 moto nello stesso giorno devi andare a cercarle dove sono. Siamo riusciti, le gare sono andate tutte bene, quindi questo dimostra che ovviamente la collaborazione fra gruppi è indispensabile, perché un gruppo non può avere 100 moto che le usa una volta l'anno, quindi quando c'è la necessità bisogna imparare a collaborare, avere un rapporto proficuo. Ovviamente non è sempre facile, non con tutti c'è lo stesso rapporto, però è la strada necessaria per far fronte agli impegni.
Ecco, un gruppo motociclisti pistoiesi che ha spaziato molto, come ricordava, diverse le gare organizzate sotto il profilo magari tecnico per quello che riguarda la sicurezza, affiancando i gruppi storici che hanno pensato magari a tutto quello che è stata la burocrazia, direttori di corsa, insomma un servizio a 360 gradi per voi quando seguite, cercate di dare questo servizio agli organizzatori. Sì, esatto, e noi abbiamo intrapreso questa strada diciamo 4-5 anni fa, abbiamo capito che si stava cambiando sul piano dei servizi alle gare. Abbiamo messo in piedi gli ASA, abbiamo messo in piedi i servizi in macchina, abbiamo fra i nostri soci avuto la possibilità di tesserare anche 2 direttori di corsa e quindi siamo diventati disponibili a offrire un servizio praticamente completo di quello che serve per la corsa. E questo devo dire che ci abbiamo visto bene, perché oggigiorno ci viene chiesto sistematicamente, oltre alle moto, oltre agli ASA, figura, l'ho ricordato anche prima l'Assemblea, che diventerà sempre più importante, addirittura fondamentale. E insieme a questo anche l'inizio e fine gara, ce lo chiedono quasi tutti, perché avere come inizio e fine gara personale che conosce le corse è diverso da prendere uno della società organizzatrice, sai, mi prendi la macchina e mi fai l'inizio gara, magari quello non sa niente di corse e c'è un bel cambio di passo in questa maniera. E quindi ci abbiamo visto giusto e tutti ci chiedono questi servizi che abbiamo messo in piedi e ci fa piacere ovviamente. Una cosa che probabilmente ha scosso di più il vostro gruppo, perché proprio da vicino sul casco poi l'abbiamo visto da maggio in poi il ricordo a Piero Pratesi. Purtroppo proprio la prima domenica di maggio la scomparsa di Piero durante il suo servizio, a cui voi comunque non avete mai fatto mancare sia il suo ricordo con alcune manifestazioni e cercare anche di portare avanti quello che è il tema della sicurezza e di cercare anche di far capire a chi guida l'importanza durante le gare. Questa tragedia ci ha ricordato a tutti noi che cos'è il nostro lavoro, perché noi si pensa, giustamente, perché non si può pensare male, si pensa di andare, si pensa di fare un qualcosa che ci piace, ci appassiona, anche ci divertiamo, diciamo la verità, ma ci ricorda che sulla strada c'è il pericolo. C'è un pericolo reale e dobbiamo sempre partire con una certa concentrazione, una certa attenzione, perché il pericolo è dietro l'angolo. Purtroppo la tragedia di Piero ci ha colpito in modo straordinario, però poi dopo, e l'ho detto anche questo prima alla Roberta e alla Valentina, che erano con me all'assemblea, anche la loro forza è stata anche la nostra forza, perché loro si sono stretti a noi, hanno continuato la loro attività con noi con grande impegno e quando noi siamo in corsa, io a volte le trovo sulla strada a fare il loro servizio, mi dà da una parte una certa emozione e da una parte mi dà coraggio, perché allora vuol dire che è quello che abbiamo deciso di continuare, è quello che forse voleva anche Piero, e ci manca un amico, un collega, sempre con il sorriso, perché lui quando lo trovavi la prima cosa ti sorrideva, e questo per noi è un ricordo che ci emoziona, ripeto, e avere la presenza dei familiari ci aiuta e lo facciamo anche per rispetto di loro e siamo veramente onorati di avere al nostro servizio la Roberta e la Valentina, ci fa veramente piacere.